Dietro di noi c'è l'arco di Costantino con la sua famosa quina romana E' Candoana, e ogni scherzo vale, ecco a voi che arrivi in Cando Noi siamo il Carnevale, si possono guardare Chi ci offre un bicchiere di vino, per già davanti E' una mattina di Carnevale, vedo una donna vegetale Che ricamava una vestaglia, oh che curiosità A vedere la bella città, quando è domani che festa di conna Voglio vedere fino alla gonna, fino al paese dove son nato A me mi piacciono molti gli uccelli, quando svolazzono sul ramocello A mia moglie lo presentò, tienelo stretto e non lo fuggì Ma se lo butti dalla finestra, quando io vengo ti rompo la testa E la mattina sarebbe bello, se mi svegliassi senza l'uccello E la mattina sarebbe bello, se mi svegliassi senza l'uccello E la mattina sarebbe bello, se mi svegliassi senza l'uccello Adesso potete ascoltare la cantata dei dodici mesi Ecco a voi il primo mese, gennaio Sono gennaio è il primo mese e da me comincia l'anno Tutti in ordine ci stanno, io di me si apprezzo a me Siamo dodici fratelli, che giriamo tutto il mondo Tutta la notte, tutto i uccelli senza mai cercare Ma io sono qui e sono qui e sono qui e tutti mi hanno rispettato Casino il carnaval lo faccio in tutto il sacco Sono amico di procurare Faccio a cacciavocci di pute noi Che non è un brato, lui ce la faccio guadagnare Ma venendo coltri fobbraio che hanno poco peggio di me Attenzione Attenzione Il suo febbraio è solo il più curto, è solo per genutti Comer, non ti esqueci Perchè sono capace di far scadrare Pienti, cicloni e tempeste Patate Che sono anche molto buono E faccio uscire le giornate molto belle Tanto che Spesso le volte la gente dice Che il canne d'oro viene fuori Il febbraio è il giorno e la notte E cosa dolce è quella amare E anche cartellera fondiare Uomini Donne Bambini Vedete bene a febbraio Perchè mantiene lontano da voi Tosse Catarre Bronchite E poi morire E ogni sorta di malanno Facendovi godere la festa del santo carnevale Perchè nel mio mese Si chiude Viva il carnevale Muovete Applausi Io sono parto E sapete cosa ho fatto E mi piace pazziare Vi porto la mia zappella Mi porto la primavera Anzi tutto Rispetta Se non è sempre un cuore Faccio le rete di tutto l'oggi E con le sottose Mettete un letto a fischiare E non vi faccio camminare Comenze Pazzia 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 dove andate a prendere Che ho pensato a scegliere Ecco che è vero Applausi Applausi Iscriviti e l'innamorata mia mi dà tanta simpatia che mi fa sbardicellare. Io l'attento con i fiori di moltissimi colori. Eccole qua anche tutte le signorine che mi sorrideranno perché ogni fiore sbuccia e aprile, dolce dormire, gli uccelli a cantare e gli alberi a fiorire e fa più bella la campagna in verità. A voi giovanette mettete un fiore in petto, un sorriso in tua letta e vedrete aprile chi sarà. Ecco poi maggio arriverà. Io sono maggio, maggiori di tutti, e porta la rosa sempre in piedi, che mi consola. Chi fa maggio a Dio non muore, vieni quando è bella la rosa, ma per una sposa quando va a sposare. O tu rosa che sei gentile, quando è la mattina che in cerca vanno a te, spogliti dalle spine e ricordati di me, ricordati e ricordati bene che io sono con flore la stagione e faccio sempre un squarciore e tutto allegro faccio stare. Puro ciuccio st'allegrezza perché maggio è da raggiare, puro ciuccio a maglia a maglia. Muove nel giugno e nessuno ha maglia più. Fiso giugno, allegra me. Porto con me il grano e la provvista mi faccio per tutto l'anno. Gli uomini mi lodano quando gli mando l'abbondanza e mi impregano quando gli faccio vedere lo sporocchio della carestia. Le donne mi vogliono bene assai perché nel mio mese vanno alle spiagge, si passano da barragà e fanno vedere agli uomini quello che sotto ci sta. E' colui che pensa a me. L'abbiamo! sono ancora l'estate ora mi appiccio e ora mi allungo e chi mi viene a raffrescare noi, ero fresco lo cago caro uccio, tu dà questo fuoco e fuoco ora c'è il giardino, ora sai che facciamo io mi scappa e resti tu è vero che l'uiglio è l'unmangolo ma chi è toccato, è ancora chi è toccato sono tutti qua, la merda stai andando trovando l'acqua a me e ai canna, sta a fare stanno potendo pensare agli artigiani che sanno che sono chi è il pagatore e tutti quanta vengono pagati sapete di tanti che dici che se l'estate non sta tizia e li prendono per niente sarà un anno di capriccio, si arriva a sottembre portare i castegni allegramente eccomi qua io sono settembre e vi voglio bene e sempre bene vi farò così mi disse mamma figlio mio fai bene a tutti e vi toccato tanti frutti uva e figli in quantità ma va buono poveriello e va buono pure un ricco chi sta sicco se farà e chi sarà se il grasso è più chi vuole se muore di fame se ne va a queste campagne uva, persa e castagno tutto trova per mangiare io sono settembre e tanto pasta che sarà la stessa pasta ecco tu perché per là Grazie a tutti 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 Grazie a tutti